Sai Armando che mi sento in forma oggi. Ah, sì? Sì. Bene, Ciao intanto, come ciao, stai? tutto Benvenuto, sai? Anche te. Ecco, si ricomincia. ti senti in forma, bene. Mi sento in forma, mi sento bene, mi sento... si come vede, si può dire? sono state che dire queste festività che ti hanno portato... Mi hanno tranquillizzato, Bene, mi hanno bene. serenato. Ma secondo te cosa possiamo proporre ai nostri ascoltatori oggi? Oggi io direi di proporre un aperitivo sfizioso, Bene. che quindi può essere del radicchio rosso di Treviso, che adesso siamo nel periodo, quindi è sempre un piacere trovarlo sulle nostre tavole. Adesso poi che comincia a prendere il clima giusto, è interessante perché è bello croccante e piacevole. Quindi, Intanto benvenuti anche ai nostri ascoltatori. Salutiamo tutti i nostri spettatori e mi raccomando, cercate di controllarvi, innanzitutto di seguirci e controllarvi un po' nel mangiare in queste festività. Beh, ma sono bravi, sai. Sì. Bene, bene. Ho visto anch'io, mi sono trattenuto, a parte qualche eccesso, sai, però quando dai le ricette a te non si può fare a meno di mangiare. Perché, vedi, prima la gusti, no? Sì. E poi la mangi, non c'è niente da fare. Non più senso di sentire i sapori. Certo. Bene, allora la ricetta, mie cari ascoltatrici, le polpettine di radicchio rosso di Treviso fritte. La polpettina è sempre piacevole, mangiarla se è fatta bene, è una roba semplice, si può creare le polpette in diverse maniere, io ve la propongo con radicchio, è interessante, però anche quando come avete fatto una festa, avete invitato degli ospiti che rimane della carne, create delle polpette che sono buonissime, che possono fare da secondo e sono molto leggere. Sì, tu dici che se resta un pezzo d'arrosto, certo. magari si cuoce una bistecca in più, resta, si disossa, si macina e si fa le polpette. E si fa delle polpette che sono interessanti. Quindi gli ingredienti di questo piatto, di questa ricetta, sono per 4 persone: 5 bei cespi di radicchio rosso di Treviso, 80 grammi di molica di pane, 80 grammi di mozzarella. Mozzarella quella buona, di bufala. Quella di bufala, perché che sia proprio buona, che quindi qui è importante. Adesso la mozzarella di bufala, bisogna stare attenti perché ci sono le mozzarelle di bufala cinese. Anche. È una roba pazzesca. È una roba pazzesca. Noi a tavola dobbiamo... Ma mi arriverà anche le soppresse quella cinesi, spero. Arriverà anche a soppresse cinesi, ma noi altri... No, ma noi ci conosciamo bene, ne può ingannare. Allora, mozzarella... mozzarella, 30 grammi di parmigiano grattugiato, 2 uova, latte, farina di frumento 00, 100 grammi di pane grattugiato. Ecco, pane, quello vecchio, quello vecchio grattugiato, olio per friggere, sale, pepe e odore di noce moscata. Tu cosa consigli l'olio per friggere? Consigli l'olio di semi adatto per friggere o l'olio di oliva magari con un'aggiunta di un po' di semi? No, l'olio di oliva diciamo che diventa la polpetta un po' più saporita, più infranta di sapore di olio. E quindi diventa un po' più pesantina. Perciò sarebbe meglio. L'olio di arachidi, per i fritti sconsiglierei sempre l'olio di arachidi, che quindi quello mantiene bene le temperature alte e quindi anche poi è molto molto leggero. Ovviamente sapete che l'importanza sul fritto, quando fate qualsiasi fritto, è l'olio che sia fresco. Se l'olio è fresco voi potete stare tranquilli, è molto digeribile il fritto che voi fate e anche più buono, insomma. Quindi l'esecuzione di questa ricetta: cuocete il radicchio ai ferri, come voi sapete, consueto come si fa, e tagliatelo a piccoli pezzi. Disponete in una terrina capace il radicchio tagliato a pezzi. Questo radicchio lo aggiungete con lo ammorbidite con un po' di latte e unite la mozzarella e poi tritate, mozzarella tagliata a pezzettini. Tutta tritata a pezzettini. Sì. Unite le rosse d'uovo nell'impasto, il parmigiano
insaporite di sale e pepe quanto necessario, e poi profumate con la noce moscata un pochino, e qui impastate il tutto per bene, dove otterrete formerete delle piccole polpette, molto piccole, non devono essere grandi, e le passate alla farina, e poi una volta che avete passate alla farina le passate all'uovo, che avete in precedenza sbattuto, e una volta le raccogliete scaldandole per bene e le passate al pane grattugiato. Dopodiché prendete la temperatura dell'olio che sia calda e poche alla volta le friggete in questo olio, lasciandole dorare bene, e poi le adagiate su una carta assorbente e le servite belle calde così ai vostri ospiti, che è un piatto. Il radicchio va tagliato col coltello, sì, no? Una parte, tagliato sì, piccolo. Tutto piccolo, perché deve essere impastato. Sì, bisogna poi impastarlo con e questo è importante, non puoi metterlo dentro a tocchi grandi, quindi è formato a piccoli pezzettini. Anche la mozzarella in modo uguale al radicchio. Sì. E poi impastato tutto bene con la monica del pane. Sai che non ho mai mangiato le polpette di radicchio? Non si trova sempre queste qua. Ma l'Ave le sa fare le polpette di radicchio? No, le sa mangiare. Ah, le sa mangiare. Io volevo farle una proposta, dire Ave, preparaci le polpette. Le polpette che veniamo a trovarsi come aperitivo. Ecco, queste sono molto buone. Però possiamo andare sotto dal Tino. Sì, anche là, lui non c'è problema. 2 fornellate. Sì, 2 fornellate, stiamo presto. E ci mangiamo. Certo, sai, veramente, questa è una cosa che non ho mai mangiato. Deve essere straordinario. Questo è molto buono, questi qui. Buonissime sono, caro Bruno, nel periodo estivo, quando andiamo a raccogliere queste erbe di campo, queste erbe spontanee. Ecco, anche qua viene fuori delle polpette che meravigliose. Ecco, quindi, le polpette di erbe? Sì, di erbe, che può essere fatte con scioppettini, può essere fatte con... Senza carne? Sì, senza carne. Senza carne, stupende. Sì. E può essere fatte con i frattocci. Io ho coniugato sempre la polpetta con la carne, e invece... No. Con le erbe cucite, le meravigliose. Bene. E anche le polpette con i formaggi, le molto meravigliose. Però là bisogna che ti haga 2 volte la impanatura, perché sennò il formaggio a contatto dell'alta temperatura dell'olio si disfa, scoppia la polpetta e quindi se ne va in mezzo all'olio. Ecco, io proverò anche Alberto a Ca del Poggio, se sa fare. Anche col pesce bisogna dire Alberto. Le polpette col pesce. Allora andiamo Alberto, preparami un giorno. Sicuramente andiamo a trovarlo. Ma te saprà sempre tuo fratello. Però oggi concentratevi sulla ricetta che Armando vi ha dato. Se non avete capito bene potete rivedere questa ricetta in streaming, perché noi andiamo anche in video e allora potete ricontrollare la ricetta. Cosa dici? Salutiamo i nostri ascoltatori e ci rivediamo alla prossima ricetta. E buon appetito a tutti. Buon appetito.